Mare Il tuo odore La voce nella tua onda Come carezze consolano nella nostalgia Nella tua limpidezza mi parli Nelle acque mi immergo E nella tua freschezza ti ascolto Respiro Mi lego a te E nella tua immensità Mi appartieni Mi ristori nella distanza Proteggi i miei ricordi E mi accogli dopo l'assenza In te Respiro il tempo Non voglio inquinarti in cattivi pensieri E rivedo Solon Il gabbiano che segna i miei orizzonti Anche da lontano Ti vivo, mare La notte è con te E mentre domini Ascolti e rinsacchi Preparo il mio ritorno Andiamo a te E mi accorgo E io La notte è ancora E io E io